Stiamo doppiando i pezzi finali di Rimini, le code, in modo tale che diventa più grosso. Io per abitudine, prima di innescare la testona, se non conosco bene il posto, sondo un po' i fondali con i pezzi meno importanti, quindi con le code più sottili. In questo caso comunque li doppio in modo tale da fare un boccone sicuramente più consistente. Una volta che sono sicuro dei fondali di non incagliarmi, allora monto il testone. Questo per evitare che mi incaglio subito e perdo un'esca importante. Ricordiamoci che questi vermi qua si pagano fino a 15 euro l'uno. Prima di lanciare controlliamo sempre che la frizione sia bella chiusa. Appena lanciato recuperiamo man mano il filo che va in bando, il filo in eccedenza. Questo per evitare che vento e correnti ci facciano trascinare l'esca contro qualche sasso, qualche roccia. Questa volta speriamo soprattutto di non agganciare murene, perché qua è pieno. C'è qualcosa? Un'oratella, cerchiamo di non sprecare il verme di Rimini più che altro. Pescettino, ecco i famosi sciarrani, e questi sono abbastanza fettenti perché mangiano l'esca e si infilano tra le rocce o tra le alghe. Ennesima partenza, e questo è quello che riescono a fare le murene. Filo dello 0,50 tranciato. Questa è una testa di Rimini, che è la parte più pregiata del verme perché è quella più dura. Infiliamo l'ago e facciamo uscire sopra la testa, leghiamo con abbondante filo elastico in modo tale da renderla ancora più dura e consistente, in modo tale che i pescetti non ce la freghino. Poi io di solito faccio due mezzi colli. Oggi alla fine purtroppo siamo dovuti venire via presto, alle 2 siamo venuti via perché abbiamo completamente finito le esche, perché era pieno di murene, e adesso prepariamo l'attrezzatura per domani e speriamo che ci vada meglio. Fondali decisamente impegnativi, qua se c'è pesce, pesce grosso, quindi diciamo che proviamo un innesco esagerato veramente. Allora questo è quello che succede purtroppo. Là, questa è un'altra murena qua, guarda. Ennesima murena. Altra murena, altra corsa. Questa è ancora più grossa. Sì. Bei colori. No, dai, oddio. Adesso arriva la sera, basta, murene a non finire, è un allevamento di murene qua. Altra murena in arrivo. Murene a copo. Murene, chi vuole una murena? Cerchiamo di trarre comunque insegnamento e di imparare qualcosa anche dalle giornate che sembrano, dalle battute di pesca negative. Allora, come riconoscere la murena se mangia? Mentre il pescetto continua a far così, mentre l'orata scende e rimane,
Questa è una mangiata a qualche tocca, dopodiché scende e rimane piegata. Una volta che ferrate, sentite come se avete incagliato il fondo, perché la murena si infila subito in tana. Allora io all'inizio forzavo e spaccavo sempre. Adesso quando sento che si incaglia, gli do filo in bando, un pochettino in bando ma da sentirla leggermente. Appena la sento che di nuovo gli dà leggermente, la cavo fuori di forza e in questa maniera riesco a tirarle fuori. Bene, la nostra avventura a Zugiatok è finita, l'insegna delle murene è finita, impossibile davvero pescare.